Il capogruppo dell'Ars del Partito Democratico, onorevole Michele Catanzaro, commenta l'avvio del dibattito pubblico annunciato dall'ANAS per il tratto progettuale della strada Castelvetrano a Sciacca, il secondo dopo quello riguardante la tangenziale di Agrigento. Da anni ci battiamo, afferma Catanzaro, per dotare questo territorio di infrastrutture varie, efficienti, che sono sulla base della crescita economica e culturale. Il dibattito politico, afferma l'onorevole Catanzaro, è un'altra forma di democrazia previsto dalla norma per mettere a confronto le ipotesi progettuali e il territorio. La strada è ancora lunga, ma finalmente ne stiamo tracciando i dettagli. L'intera area occidentale della provincia di Agrigento, dove le vie di comunicazione sono vecchissime e scomode, potrà finalmente guardare con fiducia a quello sviluppo turistico che in parte è già in atto e che fatica ad affermarsi proprio a causa delle carenze di vie di comunicazione adeguate. Tutto ciò, conclude l'onorevole Catanzaro del Partito Democratico, è anche il riconoscimento di una battaglia politica che con le comunità locali abbiamo cominciato anni fa e della bontà delle nostre proposte. Non eravamo visionari, come qualcuno affermava quando anni fa parlavamo della Gela Sciacca Castelvetrano come di un traguardo di civiltà che era necessario conquistare.